Voi ve ne siete andato, come suol dirsi, all'altro mondo. Il vuoto, volate fendendo le stelle, senza un acconto, senza ribagioni. Sobrietà. No, Aisenin, questo non è di legge. In gola un grappo di pena, non un ghigno. Vedo che con la mano recisa, esitando, dondolate il sacco delle vostre ossa. Smettetela, cessate! Siete matto? Lasciarsi imbiancare le guance dal gesso mortale. Proprio voi che sapevate sbizzarrirvi come nessun altro a questo mondo. Perché? A che scopo? L'incertezza ha provocato scompiglio. I critici borbottano. Le cause sono queste e quelle, e in specie lo scarso affratellamento per effetto della molta birra e del molto vino. Si dice che se aveste sostituito la bohème con la classe avrebbe influito su di voi e non vi sareste più accapigliato. Già, come se la classe spegnesse la sete col kvass. La classe, anche lei non scherza nel bere. Si dice che a mettervi accanto qualcuno di Napostù sareste diventato assai più bravo nel contenuto. Voi avreste scritto al giorno centinaia di versi stucchevoli e lungagginosi come Doronin. Ma, a parer mio, se si fosse avverata una tale incongruenza, vi sareste soppresso ancor prima. Meglio infatti morire di vodka che di tedio. A noi non speleranno i motivi della perdita, né il cappio, né il temperino. Forse fosse stato inchiostro l'Inghilterra, non avreste avuto ragione di tagliarvi le vene. Gli epigoni si rallegrarono. Imitiamolo! Poco mancò che un drappello di loro non facesse di sé giustizia. Perché aumentare il numero dei suicidi? Meglio accrescere la produzione di inchiostro. Ora per sempre la lingua è chiusa tra i denti. È inopportuno e penoso coltivare i misteri. Il popolo, creatore del linguaggio, ha perduto un reboante sbornione apprendista. E c'è già chi porta rottami diversi, in suffragio da precedenti esequie, quasi senza rifarli. Nel tumulo conficcano pali di ottuse rime. È così che bisogna onorare il poeta. Per voi non è stato sinora fuso alcun monumento. Dov'è il bronzo squillante o il granito a faccette? E già i cancelli della memoria, poco per volta, hanno ammucchiato le ciarpe delle dediche e delle ricordanze. Il vostro nome nei fazzolettini è mocciato. Sabino sbava la vostra parola e canticchia sotto una betullina stenta. Oh, amico mio, è un sospiro. Poter discorrere altrimenti con questo Leonid Lohengrinich. Potersi qui levare, tonante attaccabrighe. Non vi permetto di cincischiare i miei versi, poterli assordare con un fischio a tre dita contro la nonna ed io, la madre, l'anima. Perché si disperda l'inetta marmaglia, gonfiando come vele un nuvolo di giacche, perché alla spicciolata Kogan se la batta, storpiando i passanti con le picche dei baffi. Finora il canagliume s'è poco diradato. Molto è il lavoro, occorre fare in tempo. Bisogna dapprima trasformare la vita. È trasformata, si potrà esaltarla. Quest'epoca è difficiletta per la penna. Ma ditemi,
Voi, sciancati e sciancate, dove, quando, qual grande si è scelto una strada più battuta e più facile? La parola è un condottiero della forza umana. Marsh! Che il tempo esploda dietro a noi come una selva di proiettili. Ai vecchi giorni il vento riporti solo un garbuglio di capelli. Per l'allegria il pianeta nostro è poco attrezzato. Bisogna strappare la gioia ai giorni futuri. E in questa vita non è difficile morire. Vivere è di gran lunga più difficile.